certo, sono belle le parole, sono il codice con il quale noi ci scambiamo le emozioni, sono i suoni che usiamo per vivere insieme. Giusto, giusto. Perché se stai da solo le parole non ti servono, no, ti servono quando ci sono gli altri. Sì, parole belle, brutte, corte, lunghe, dolci, secche anche a volte, servono anche quelle. Beh, ci fanno, le parole ci fanno innamorare, ci fanno arrabbiare, ci induriscono, ci sciolgono. E poi ci sono le parole che non si dicono, quelle che sono vietate. Sì, beh, a Genova si chiamano le parole del gatto. Sono quelle parole che i bambini è meglio che non sentano. Perché si chiamano parole del gatto? C'è una leggenda che dice che c'era questa famiglia molto ricca che aveva questi mobili bellissimi, con questi cuscini su queste sedie bellissime, poi diventarono poveri, sai, a Genova i soldi contano. A volte vanno via. E allora dovettero vendere tutte queste bellissime sedie e comprarono delle sedie pieghevoli. Quelle pieghevoli, no? Il gatto ci andava sopra a dormire, una sera, pam, la sedia si chiusa e lui ci è rimasto incastrato dentro. A quel punto il gatto arrabbiatissimo ha cominciato a fare come fanno i gatti, sai, quei versi che sembravano delle parolacce, e da quel giorno a Genova le parolacce, quelle che i bambini non possono sentire, si chiamano le parole del gatto. Le parole del gatto però con il tempo cambiano, non rimangono sempre uguali. Per esempio cieco era una parola normalissima a tempo fa. Eh sì, adesso... ora si preferisce non vedente, ma poverino, nella parola cieco non c'è mica niente di male. No. Però vabbè, i tempi cambiano e noi diciamo non vedente. Adesso per esempio c'è un'altra parola che non si può dire, che a noi manca molto, devo dire, perché è una parola tutto sommato dolce, beh, riguarda... Sì. Una caratteristica fisica sulla quale non si può tanto scherzare. Sì, ormai. Però aveva dentro una dolcezza, è vero, un affetto, un suono che non la faceva somigliare per niente a una parola del gatto. E questa parola Loreta l'ha trasformata in musica, ne ha fatto una canzone che quelli come noi della nostra generazione ricordano e non sapevano di ricordare. Eh sì, no? Perché quando la ascolti ti accorgi che te la ricordi, immediatamente ti parte un sorriso e rivedi quella bambina con le trecce che ora diremmo era un pochino sovrappeso, ma allora era sola cicciottella. Cicciottella è una bambina fatta a forma di bignè, i capelli sono di zucchero filato, ha le braccia di candito, beve solo malvasia, ma consuma per mangiare tutta quanta l'energia. Cicciottella, stai attenta perché un giorno finirà, ma la furba bambina il rimedio ha trovato di già. Ciò che pensavo su, non consumo più. Ecco.